Proprio vedere Ho uscito qualcosa di nuovo? No Vai Vado Buttati Dove? Oh andiamo Mister Jones Vediamo se ci vengono ancora tanta gente qua Salute Alex se c'è tanta gente qua ancora Non è diverso No build è tutto un altro gioco Cioè la gente scende in posti diversi Andiamo Però sta skid fa cagare Gli potevano mettere un perizzo mio Quando scende in volo si vede tutto il pantaloncino Sbordavi Sbordavi? Ah vale Sarebbe Sarebbe 10 Sarebbe C'è un albero qua Io Sce Dai Prostarmi di me Ogni volta C'è uno? C'è uno? C'è qualcuno? No Capo viola qua eh Oh Eccolo Oh No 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 mi uccido Bastardo L'ho colpito l'ho colpito eh Oh mi stanno colpendo a me Però ma quasi ucciso me quello la eh Merda Però a terra No Siamo bene Insieme Non bastardi Buu a terra Ho pure il bot Ma Alex è morto Merda Oh C'è qualcuna C'è qualcuna C'è un bot Questo Chiuse porca Potentro No no Quelli che mi hanno sciso a mezzo Eh ma vabbè Ma eri qua in mezzo Io mi sono infilicato subito dentro Se no sarei morto anche io Comunque eh Cazzo Cazzo Che fai sia un bottone Un bottone Un bottone Un bottone Un bottone Che è schiusa Madoooo Troppo forte Troppo forte Troppo forte raga Porca Mi avevo finito tutte le munizioni però Vai restate Vieni restate Mi fidi Due cazzo del Oh ma è pure quest'altro skin si è preso valentieri giusto ma quanti soldi stai spendendo? Ah no, ah ti ho fregato, c'è un colpo di un colpo di mitraglietta C'è un colpo di? Ora tanticono ammatt. Dell' SAN этого mercis Askитай, C'è studd o Betty? wells ma non d' L'idea. Secondo me gli alberi erano di questi qua, comunque l'abbiamo ucciso. Oh, c'è qualcuno che sbarra di qua eh. Qualc'altro botta sarà questa? Ah no c'è una ma... no c'è il furgone, oh merda. C'è il bus, c'è raga, attenzione. Aspetta che sto finendo a trovare roba eh. Oh oh. Eccole. Cosa cazzo che stanno facendo? Cazzo fanno? Ma sono scesi? Oh, sono scesi eh. No, l'avevo quasi ucciso quello. Questi qua scappano comunque eh. Mi cogli la ruota. Ah! Eh, cazzo di merda. Ma che cazzo fai Giuseppe? Eh, ci stavano qui. Sbattuto uno. No, l'avevo fatto scoppiare il foso. Quella è quasi morta. Eh, ha battuto due battute. Vai, vai, vai. Poi sei morto. Cuscia cazzo. Dove cazzo stanno? Eh, lì davanti a te. Oh, erano qua cazzo. Oh! Ah! Che ho Giuseppe però. Ma che è? Eh, stavo senza sfidi. No, c'è proprio un altro. No, c'è proprio un altro. Un altro, un altro. Poi ci pò di me. Questo, cazzo. Ma questo è un isolato questo. Eh, infatti. Allora. Merda, non l'ho preso da cacchino, come la fai scendere? Ah beh, io vado... ...ce andiamo giuse andando. Scusi che c'è la safe, cazzo. Scusi che erano scarsissimi quelli, comunque. Non è che cazzo, cazzo. Hai deciso quello là alla fine nel botte. Sì sì sì. Ho visto il bombolone, ecco. Eh ma non c'ho un cazzo per capta. Dai qua ci stanno le armi, giusto? Hai spavolato la minu. Ah è stan. Non c'ho munizioni. Munizioni io ce l'ho. La vuoi eh? Ragazzo è a cazzo, certo. No. Comunque devo aumentare un attimo la cosa, farei troppo lento. No, pietra di questa cazzo. Cosa che devi fare? Dobbiamo aumentare un po' la cosa della velocità. Troppo lento quando gira. Eh, quello ti serve veloci, cazzo. Scusi ti lascia un po' di munizioni, vuoi eh? Lascia dietro. Certo. Non c'ho la faccia. Ma voglio... Ci stanno i lupi, i lupi, i lupi. Ci stanno i lupi, viatevi i lupi. Dove sono? Qua qua, dove sei? Ma in serio? Cosa ti... Mulla in questo lonto ha donna? È proprio. Cosa. Cosa. Cosa قال. Cosa. Cosa. la mia te lo farai anche vuoi capire di metri da te o ancora? assolto quanti vieni di assolto? 370 andate domani andate ancora dimmelo ah no sto a posto vediamo se qualcuno lo potrebbe animare qua c'è un albero un arbusto aspetta campini che sto trovando i shield i shield vai questo però è a 2.8 guarda ci sono i funghi ci sono due vediamo se ci possono ah sono viola no ma sempre questo dopo un po' di merda però no questa è mia è d'oro questo ora ma siamo troppi vediamo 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 le pompe vediamo no, un po' dunque riferisco questo mettiamola a tagliare mentre siamo qua c'è un bombolone qua sopra di me piglio io? ah, io già tengo 3 scindoni e tre pescioli i pescioli però tu sarebbe da pigliarlo però piglio io dai se ne siamo in tre almeno ci curiamo tutti quando in un colpo qua c'era un altro e qua eh, vedi dove? ma dove sei? vai troppo oh, c'è c'è ci lagà? no, c'è il capo di tarna ma stilo che non ho cercato La lupo come si è a mangiare subito il pesce? Che brutto figo è una mini-hot Come a te Giuseppe, questo è il pesce al salopo Vai che non perde tempo, subito Sola mucca No, ho già preso il sigo al genio Non ho già preso il genio Qualcosa va però Vediamo il scudo, ragazzo Chi è? Ma che ho una segna, ragazzo? Un po' blu questo mi serve A me piacevano le casse nere, mi piacevano a me Mi hanno tolta, maledetta Oh, guardiamo coltura, ragazzo Dov'è? C'è qualcuno C'è qualcuno C'è qualcuno Giuseppe Cazzo ti dice Cazzo ti dice Facciamo l'occhio Facciamo la fine Cazzo facciamo salire Cazzo facciamo salire Dove sta salendo io non Iiii Ah, non ce l'ha fatto Ah, non ce l'ha fatto Ah, non ce l'ha fatto Ah, devi scivolare, ragazzo Ah, non mi va a salire No, devi scivolare, ma scivola e poi salta Ah, ecco Ho fatto con te, però vabbè Eeeh Possiamo giù spaghetare Se ci sparano Gli avremo colpi d'ontisti o può Colpi d'ontisti o spaghetare, giusto? Eh, là c'è un'altra Si ma sta cosa Oh, eccole No, ma sono Mi sa che sono distanti Io non metto lontano Non ce l'ho Vedo un cazzo Non vedo Ma come giù? Te ne ho pingate mille Te ne ho pingate o Mmm, si ma non ho preso Ma cosa? Almeno a distanza Guarda con il mirino Non c'è Ma manco niente c'è Non c'è Si stanno spaccando la eh, ragazzi Si stanno distruggendo Si ma non li vedo io C'è Ah, ecco Ah, uno è la Ma questo uomo Come si fa a toglierlo? Framare tutto il cazzo Eh, ormai non va più a toglierlo Ma anche il mio c'è No, non si può uscire Non si può uscire Non si può uscire Se poi ti fai pure sgamare eh Ah, l'hanno arrestato Vediamoci uscirlo in volo quello In volo Eh, ma è lontanissimo eh Ma anche lo vedo io Ah Minchia No, lo vedevo ma è scomparso Troppo distante Ecco la mettiamoci Perché non ci mettiamo qua adesso? Oh no Stam dentro no? Il problema è come cazzo facciamo salire qua Cazzo si sale da qua Oh, porca puttana Eh, ok, stanno andando No, da l'altro di questo dato qua si sale Stai andando addosso eh Mentre facciamo ste puttana No, ma che Ok Eccale E io quello io sparo eh Me ne frega Uuuuuh Minchia Ma dai mi ha incastrato Ho capito ma mi ha incastrato le cose sopra cazzo Che cos'è che era? Quella cosa dietro che mi ha bloccato cazzo La fega Però comunque l'ho massacrato come? Cazzo mi ha distrutto si Non è che non l'ho distrutto io quello Ma non sto lupo mi sta esaurendo mi sta esaurendo Mi ha rotto il cazzo Appena esci con la testa di sparo Ma conviene salire sopra il lupo a questo punto così Guarda Sono qui eh Dove eh? Ma facciamoli sparare tra di loro Ma questi sono dei pezzi di merda Ma sono sopra eh? Non li vedo Oh questi sono andati in casa Ma non so se stanno Dice che ci vogliono inculare questi E gli altri facendo uno cazzo di mio Cazzo fai oh Ah sto tutto un po' di merda oh Fazzane al panco Ah non escono Sono dentro caso Sono dentro Ah questi non escono Non ci muoviamo ragazzi Tanto siamo anche insieme Non ci dimentichiamo che abbiamo i lupi eh Per andare a pusharli subito Quindi giusto mi ha fottuto il lupo maledetto Ma te lo può pigliare il lupo Ecco ecco Vabbè te l'ho visto eh Qua C'è uno lì Forse ma mi stava puntando forse eh Ma intendo che Si si Ma intendo che ti punta qui E' quello che mi ha poi succeso prima Quello coglione Oh però siamo dentro noi qua eh Comun Quasi dentro Ma voglio vedere No il lupo ha rotto tutto il lupo Eccoli Ah l'ho colpito Nella scala Sono messi nella scala tipo Eh non lo pigliano eh vabbè Sì ma queste cose devono venire in avanti però Ci fottano lo stesso Ci fottano lo stesso Ci fottano lo scommetto Ah ma quelli sono altri però eh Quelli dentro la casa Quelli sono altri ancora Si siamo tre team zio Sì ma pensavo che erano gli stessi Invece no Non lo piglia mai Allo sto lupo 27 27 gli stanno facendo a quello Ah stanno venendo Oh stanno venendo eh Qua rampino Qua rampino stanno venendo Oh non falle Stanno salendo da noi Stanno salendo da noi Appena stanno con sparagli Mi hanno uscito il lupo Mi hanno uscito il lupo Eccolo Sto qua dietro Eccolo eccolo Paffanculo Arrivano arrivano gli altri Stiamo qua stiamo qua Stiamo bene dentro sta casa Però non stiamo troppo vicini Ci blocchiamo Stanno sparando con quelli Si stanno sparando Qua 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 Andiamo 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 Eccoli eccoli raga sparate Eccoli a quelli Battuta battuta quello eh C'erano i rampini questi C'erano i rampini C'erano i rampini C'erano i rampini Ci riusciamo a salire di qua Eccolo lo sto vedendo da me Sto vedendo da me Morto morto Dov'è l'altro Dov'è l'altro Dov'è l'altro Dov'è l'altro Dov'è l'altro Dov'è l'altro Lo vedo lo vedo eh